l'ho visto. Buongiorno amici, buongiorno. Buongiorno. Benvenuti sul nostro canale. Oggi probabilmente lasciamo il Portogallo. Ormai siamo molto vicini alla Spagna, giusto? Sì. Quanto manca? 30 km, 40? No, di meno. Sì. Ce ne Da sarà qua siamo molto vicini. molti meno. Sì. Con dispiacere, Con perché, dispiacere, sì. perché il Portogallo, qua giù al sud, ci siamo trovati veramente Sì, bene. vabbè, tutto bello, anche se al nord abbiamo avuto un po' freddo, vabbè. Sì, no, ma Però abbiamo visto dei posti molto belli, posti niente da dire, molto spettacolari. caratteristici, sì. Qualcosa di diverso, insomma. E qua al sud anche veramente Qua al sud top proprio. top. Siamo stati proprio benissimo. Paesaggi bellissimi di mare, poi vabbè, a parte il clima che fa più caldo, quindi quello per noi vuol già dire molto, che noi amiamo il caldo. Ma poi in generale anche come siamo stati, con la gente veramente molto cordiale, e gente che si fa i fatti suoi. Sì, siamo stati benissimo. Poi, Anche come camperisti siamo stati bene perché infatti, siamo sempre stati in libera praticamente. e non abbiamo avuto mai un problema, neanche, no, non uno, mezzo, niente. A parte quella volta a Praia Marigna, che ci Eh. hanno mandato via la GNR lì. Ah, vabbè, Sì, ma lì era un caso perché lì era una spiaggia molto rinomata e c'era un ingresso contingentato. Comunque, se avete visto il nostro video, Sì, lì. lì era una cosa particolare, diciamo. Eh, Però sì. in altri Cioè, posti. neanche la considero quella Sì, lì, sì. perché comunque veramente bello, Mm-mm. veramente bello. Difatti ce l'avevano detto che in Portogallo per i camperisti, oh, mi sta cascando il biscotto, era molto indicato, difatti. Sì, sì. Puoi fare libera, puoi metterti, e poi la gente si fa i fatti suoi, sono gente Sì. tranquilla, Abbiamo già detto che educata. qualche anno fa, ma vabbè, lo ripetiamo, avevano dato un freno alla sosta libera a inizio 2021. Poi però la cosa si è, diciamo, E poi come dire, un po' come in Grecia, no? Che subito hanno sì, detto vietata la difatti, sosta libera, poi le cose si sono difatti ridimensionate. hanno riempito il Portogallo di cartellonistica di Sì, l'abbiamo divieto detto ai molte camper, volte che dappertutto. divieto ai camper dappertutto, ma in realtà non viene comunque, è come se non ci fosse, cioè, e comunque passa anche la polizia, non ti dice nulla, per cui. Anche perché sennò non potessi andare da nessuna parte. Infatti, La maggior parte dei posti non avresti accesso. sì. E poi cos'altro che volevo dire? Un'ultima cosa. Ah, oltretutto, cosa che abbiamo già detto, qui parcheggi zero, non abbiamo pagato Sì, quasi abbiamo già mai da detto, nessuna sì. parte, l'abbiamo già detto. Sì. Quella è una figata, Sì. una figata. Altro che 2,50 € all'ora come da noi. Quello è proprio un furto veramente proprio. Guarda, lasciamo perdere. Prima di spostarci di qui vogliamo farci però un giretto in questo paesino che si chiama Mantarota. Questa è la piazza del paesino. Qua c'è la scritta, peccato che c'è lo scooter davanti. Qua i parcheggi selvaggi sono la normalità. Ma vigili che girano a fare multe non esistono. Qua ognuno si fa gli affari Sì, suoi. come in Grecia, è più o meno simile alla Grecia su questo, sì. Fantastico. E poi c'è questo edificio qua, bellissimo, guardate che carino. C'è un via vai di camper qua incredibile. Incredibile, ne va via uno, ne arrivano due. Anche perché adesso poi c'è l'area camper che vi faremo vedere un pezzo alla volta. Informazioni turistiche, tra l'altro è bello grande, un paesino piccino così, guardate che servizio top. Sì. Ieri quando sono passato in bici c'era un bel po' di gente che chiedeva informazioni, spettacolo. Facciamo un giretto di qua. Allora, adesso c'è poca gente, laggiù c'è l'area camper, eccolo qua.
Laggiù c'è l'area camper dove ce n'è una marea dentro. Ecco, adesso sono arrivati i camper per cui hanno coperto la visuale, ma vediamo un po' se si vede qualcosa. Si vede poco, dai, comunque è pieno zeppo di camper dentro. C'è un po' di coda, ci siamo avvicinati per farvela vedere meglio l'area camper. Non è un campeggio, è solo un'area camper, ma è pieno zeppo. Adesso proviamo a chiedere se è possibile fare il carico e scarico. Niente. Siamo andati per chiedere informazioni Ce allo ne siamo sportello, andati. ma c'era uno, insomma, non passavamo più, ecco, c'era casino. No, non ci hanno cagati proprio. Non ci hanno cagati, c'erano camper che continuavano ad arrivare, abbiamo detto no, qua c'è troppo casino. Magari vediamo se c'è un'altra area camper per poter fare i servizi. Sì, perché adesso... Che qua è molto, molto ingolfata la situazione in questo momento. Sì, perché poi va a momenti, le cose a volte sono così, no? Dei momenti non c'è nessuno, io ieri sono entrato dentro in bici, era tranquillissimo, e adesso c'era un via vai di camper, tra l'altro in reception c'erano delle persone, non c'hanno proprio, siamo stati lì 5 minuti, Sì. ho alzato il dito un paio di volte e poi ho visto che non mi hanno cagato, ho preso e me ne sono andato, ciao. Infatti dovevamo solo chiedere se ci facevano fare i servizi, però non so, abbiamo visto che lì è tutto automatizzato, praticamente con le sbarre, paghi dalla macchinetta, è tutto automatizzato. Tutto Flanagan, adesso ci facciamo un giro per il paese. Che stanno combinando questi, oh? Che belle casettine. Hai visto che caruccio? Guarda. Ognuno ha il suo nome, Sì. Questo è il nome, questi casi. Hai visto che carino che è? Adesso poi più avanti è ancora più carino, vieni. Ti senti i canarini? La Formosa. Sì. Povere bestiole chiuse dentro le gabbie. Si sentono dappertutto, si sentono. Ci sono molte casette che hanno i colori delle casette greche. Sì, anche questa, guarda che caruccia. Piccolina, molto semplice. Le piccoline, io adoro le case piccoline, Ah. piccole. Per questo che mi piace il camper. Vero Pi? Sì, mamma mia che manicomio che c'è qua, oh. Guarda che, che bordello che c'è qua. Oh mio Dio, solo a vedere mi viene mal di testa. Guarda che c'è il banano che c'ha le banane. Guardate il casco di bananite. E qui c'è un R4. Mamma mia. Particolare. Qua anche il lavandino, una piccola cucina qua fuori. Dove? Lì. Ah, sì, sì. Ah, c'è anche un cane. Bello, ciao, bello. Mica, ciao. Ciao, Ti ciao. cagati. Sì, che mi caga, eccolo qua, ciao. Ciao, bel maschione. Ciao. Ciao, bel cucciolotto. È bravo come i portoghesi. C'è scritto labrador, Tranquillo. attenzione, sì, è molto feroce effettivamente. Sì, C'è sì. scritto cartello attenzione. Abbiamo labrador. rischiato che ci mangiasse. Ok, poi continuiamo. Qui c'è un residence. Qua c'è un'attività. Comunque c'è tedeschi da tutte le parti, oh. Mamma mia, oh, incredibile. Qua c'è un tabacchino, ristorantino tipico. Singolare sto cartello, la dice un po'. Fuori dal ristorante. Sì, parlano portoghese, inglese. Olandese, spagnolo,
tedesco e francese, ma l'italiano Non se lo caga più nessuno l'italiano. Che bella entrata. sì, è una macelleria, salumeria. Un po' di spesa di carne. Abbiamo Qui preso c'era una macelleria che invitava veramente, si vedeva che aveva tutti i prodotti di carne. Sì, anche perché ne vediamo. fresca. Ne vediamo poche di macellerie, Sì, proprio tutta la sì. roba esposta bene. Sì, aveva un Sì, bel banco, un sì. bel banco. Abbiamo preso un po' di salsicce, 2 bracciole. E delle La uova. carne ci va ogni tanto da mangiare. Sì, anche Eh. perché ne stiamo mangiando e ne abbiamo mangiata veramente poca. Sì. Anche perché io quando sono in giro, come vi ho già detto, ho un po' l'allergia a comprare. Carne all'estero. Ma è una mia paranoia personale, perché così. E allora posso stare anche senza per un po' di tempo, non patisco. Insomma, mi piace sì, ma non vado così, cioè non. Alla griglia no, la griglia mi piace molto, ci piace molto. Sì, ci piace molto. Però il barbecue non ce lo siamo portati dietro. Un Anche- peccato perché abbiamo visto che qua in Portogallo lo fanno un po' dappertutto. Sì, Non infatti. credo che avremmo avuto problemi a fare il Sì, barbecue. sì, infatti, non l'abbiamo portato perché poi comunque. Una questione di spazio, che abbiamo messo altre cose. Certo, il problema principale era solo quello. E se poi non lo utilizzi, ti porti È dietro una cosa che poi- sta ambaradan lì e occupi dello spazio inutilmente. E siccome noi il gavoncino è piccolino, dobbiamo Ottimizzare gli spazi. ottimizzare gli spazi. Ehm, In Spagna si può fare, perché abbiamo visto più che altro qua in Portogallo che ecco, ad esempio, grigliano. In Spagna non lo so. la paura è un po' quella, perché ad esempio in Francia ti In fanno il Francia culo. no, in Francia non puoi fare il Non barbecue. vedi nessuno che fa il Eh. barbecue, li vedi, ma utilizzano solo quelli elettrici. A me quello elettrico non piace, per farlo su quello elettrico non la faccio. Poi per carità, sicuramente tanti camperisti preferiscono, cioè utilizzano quello lì elettrico perché manca d'altro, quello lì puoi accenderlo ovunque, perché il problema è quello. Chi non ha il camper non sa magari di queste cose, non è che puoi andare in giro a accendere il barbecue dove ti pare e piace. Ci sono dei posti dove è vietato, e allora così, giusto per spiegare, no? Perché magari tanti non lo sanno. Come dicevo, tanti invece preferiscono avere quello lì elettrico proprio per evitare questi problemi. Quello lì puoi accenderlo dove ti pare e piace. A me personalmente non gradisco la carne lì sopra perché gli lascia un gusto che non mi fa impazzire, ecco. Per farla lì sopra la faccio sul gas. gas e non cambia molto, ma è un parere mio personale, Cioè, guardate qua, Sanitarios. cosa sono? Bagni. Sono i bagni, ma guardate che caruccio. Donne, ci sono tutti i bagni. Vabbè, qua non entro. Qua sì, un po' vecchiotto, un po' datato, ma comunque. Comunque ci sono. Sì, oggi sono un po' da pulire, Però bella struttura, dai. Tornando giù siamo andati a richiedere poi all'area camper per sapere se potevamo fare i servizi, perché abbiamo visto che l'ingorgo di camper che c'era prima si era un po' dissolto
Sì, è possibile, ma ti fanno pagare 10 euro solo per fare i servizi, quindi abbiamo detto no, ce ne andiamo. Quanto costa Andiamo da però un'altra al giorno, parte. per curiosità? Non abbiamo chiesto quanto costa, tanto non è che dobbiamo stare qua. No, ma secondo me non costa molto. Sarà 10-12 euro, io penso, sui 12 euro. Comunque, parentesi. Secondo me lo fanno per farti entrare dentro. Ah, può darsi. E comunque, per la cronaca, la carne, 2 bracciole, torno al discorso della carne, 2 bracciole, la salsiccia, 6 uova, solo 6 euro abbiamo pagato. E oltretutto, come detto, era una bella macelleria, cioè proprio con delle cose che si vedeva che erano cose artigianali, insomma, era un banco ben esposto, pagato poco, dai. Abbiamo comprato un paio di cose, un po' di pane, un po' di acqua, ora siamo usciti da Mantarota e siamo in direzione di prendere l'autostrada verso la Spagna, giusto? Sì. Sì, perché qua in questa zona qui per uscire dal Portogallo c'è solo l'autostrada. Abbiamo visto che non ci sono strade normali, cioè per prendere strade normali bisogna andare più su, praticamente fare un giro della Madonna che non finisce più praticamente. Sì, Quindi, anche perché adesso poi si prende il ponte. Qua meglio che facciamo. E il ponte c'è solo dall'autostrada, quello che abbiamo visto. Facciamo un pelino di carburante. Sì, qui è 1,5, 1,529 qua. Con 30 euro messo 19,62 litri. Quindi hai chiesto a questa della benzina e l'autostrada qui non si paga? Mi ha detto così. Sembra che questa tratta autostradale del Portogallo per andare in Spagna non si paghi. Guarda questi qua che vivono lì nella tenda. Ah, mamma mia, Pensa a te, oh. si vivono qua così. Porca vacca, guarda che roba. Ma dimmi te. Sì, siamo a 9 km dalla Spagna, 1 chilometro. È Spagna, c'è già il cartello, è Spagna. Un po' sbiadito però, insomma. Wow, guarda E che siamo ponte. arrivati al ponte. Questo che fiume è? E c'è scritto. Ah sì, Rio Guadiana, eccolo. Allora, sono le 13:23, fra un attimo saranno le 14:23. Eh sì, perché c'è il fuso orario. Infatti c'è scritto anche qua. E già Allora, qua c'è il limite scritto, dei qua c'è 70 l'ora. all'ora. 13:24. Pizzica che ponte, guarda che roba, oh. Spettacolo. Wow. Che figata. Stiamo per salutare il Portogallo, mannaggia. Sì. Ma ci ritorneremo prima o poi. Sì, sì. Ecco, in questo momento siamo oltre la metà del fiume, siamo in Spagna. Siamo già in Spagna, sì. Siamo in Spagna, adesso sono le 14:23, anzi Sì. 14:24. Comunità d'Andalusia. E vai. Ah, guarda che c'è l'area di servizio, si può fare lo scarico. Ah, andiamo a vedere allora. Almeno il cartello l'hai visto, c'era. Sì, via di servizio, boh, vediamo. Sì, l'ho visto il simbolo dello scarico. Speriamo, vediamo un po'. Sì, qua c'è l'area di servizio camper, ma è chiusa, è transennata. Che barba. Oltretutto abbiamo visto che qua appena entrati in Spagna c'è questa benzina che costa anche di meno il carburante. Potevamo pensarci meglio e farlo qua invece che l'abbiamo fatto Ma io in pensavo che in Portogallo. autostrada costasse di più, vabbè che la differenza è minima, che l'abbiamo fatta 1,5. No? Sì, qua è 1,479 mi sembra. Qua alla Kuwait. Vabbè, pazienza, dai. Siamo fermi qua in un'area di servizio dell'autostrada. Abbiamo fatto una sosta per fare un piccolo spuntino di pranzo. Qua abbiamo delle mozzarelle dove ci abbiamo messo olio e aceto e glassa. È burrata. Ah, è burrata con abbiamo messo un po' di olio e glassa, prosciutto cotto, e adesso mangiamo.
anche perché sono le 4 del pomeriggio, ora spagnola. E adesso Qua, siamo qua fregati. siamo di nuovo un'ora, siamo dovuti di nuovo tornare un'ora avanti. Io avrei messo 2 ore in più. Comunque qua siamo in direzione Siviglia, guardate, ci sono quasi 30 gradi. Caldo, caldo, caldo. Mancano 40 km a Siviglia. Sì. Poco più di 40 km, sì. L'unica cosa che mi dispiace è che per un po' di giorni non vedremo il mare. Esatto, sì, saremo un po' lontani dal mare, vabbè. Eh. Però ci hanno detto che Siviglia è molto bella, che vale la pena. Beh, si sa e- che Siviglia è una gran bella Sì. città, Quindi gran bella andremo a città. vedere. Abbiamo trovato con Parfornite, forse abbiamo individuato un'area camper dove sosterremo. Quando poi siamo in zona ve la faremo vedere. Sì, perché come abbiamo già detto più volte, noi quando visitiamo le grandi città, in genere ci appoggiamo sempre a delle aree camper per non lasciare il camper così, che magari nelle Sì. città c'è un po' più delinquenza, eccetera. Sì, non è sempre così, però di solito ci comportiamo in questo modo. Buon appetito! Buon appetito! Ripartiti dopo il pranzetto, siamo ufficialmente nella provincia di Siviglia. Guardate qua che c'è un toro. Una cosa che dobbiamo fare prima di arrivare all'area camper è cercare di cambiare la bombola, perché stamattina è finita la bombola portoghese, cioè proprio combinazione vuole oggi, che è l'ultimo giorno il giorno in cui siamo venuti via dal Portogallo. E allora adesso siamo a un benzinaio Repsol, visto che noi abbiamo le bombole Repsol, e Salvatore adesso va a chiedere se ci può dare una bombola. Come abbiamo già detto in altri video, ci è andata bene che la bombola è finita proprio mentre stavamo andando via dal Portogallo, perché in Portogallo la stessa bombola Repsol 10 kg o quello che è, costa 33 euro, invece in Spagna praticamente costa la metà. Perciò siamo andati senza volerlo giusti, e vi dico anche che la bombola portoghese ci è durata 29 giorni, che di solito in estate le bombole ci durano 21 giorni. C'è da dire che la bombola portoghese era butano, perché in Portogallo non possono vendere bombole al propano, non so per quale motivo, e quindi il butano brucia di meno, perciò consuma anche di meno, e per questo motivo che è durata di più. Adesso Salvatore è andato a chiedere qua al benzinaio, vediamo se ci danno la bombola. Una precisazione: quando ho detto in estate intendo, nel senso, ora non siamo in estate, siamo proprio completamente, diciamo, in bassa stagione, però quando ho detto in estate la bombola ci dura 21 giorni, naturalmente è sottointeso perché non usiamo il gas per il riscaldamento, nel senso, qui siamo fuori stagione ma fa caldo, il riscaldamento non ci serve, per cui adesso apro Salvatore che deve entrare, per cui ho detto estate per quello, però intendevo semplicemente che non usiamo la bombola per il riscaldamento. Cosa ti ha detto? Te la dà la bombola? Ha detto che non c'è problema. Meno male. Più che altro temevamo un po' che ci facessero storie, visto che la bombola portoghese, che dobbiamo dargli vuota, dobbiamo dargli in cambio la bombola vuota, come ho detto prima, era il butano, e qua invece ti danno il propano, qua in Spagna. Opla. Però sembra che non ci siano problemi, per cui va bene così. Il nuovo bambino. Eccola, il nuovo bambino. Costo? 16,75. Sì, come vi ho detto, in Portogallo costano il doppio. Come vedete qua nel nostro vano bombole c'è spazio per 2 bombole,
Stamattina che è finita la bombola abbiamo collegato momentaneamente l'impianto con questa che è una bombola italiana. È già collegato, abbiamo solo switchato il Flanagan qua. Sì, abbiamo switchato il selettore. Perché è una bombola adesso, che teniamo così come... Adesso la chiudiamo. La teniamo come scorta, quando finisce la bombola teniamo questa come scorta. Sì, come in questo caso. Sì. Riesci a schiacciarlo? Sempre un po' difficoltoso da schiacciare giusto sto raccordo. Ah, porca miseria, non riesco. Sto adattatore, come chiamarlo. A posto, sei riuscito? Sì. Bene. Com'è bello quando le cose finano lisce. Sì, infatti. Stiamo passando sul fiume Guadalquivir. Piuttosto torbida l'acqua, mamma Sì, mia. l'acqua è marrone proprio. C'è pure un caccia qua. Polizia aerea. Ah, è tutta zona militare qua. E già qua c'è l'aereo. Allora, dunque qua devo girare a destra. Stiamo arrivando all'area camper. Ah, un rotondone. Qui c'è una nave, anche questa da guerra. Di là c'era, sembra, sì, sembra, non lo so se da guerra, però. Non so io se da guerra. Di là c'era l'aereo, qua c'è la nave. Allora, tutta a sinistra. Tutta a sinistra. Non so se da guerra, non penso. Ah no, non è da guerra, boh, non lo so. Perché questa è una zona militare, quella che abbiamo appena attraversato. Devo girare di là? Non lo so, sei tu che stai guardando il navigatore. Siamo arrivati? Sì. Qua c'è anche un fiume. Già, guarda lì. Eccoci. Sì, qui è anche un parcheggio auto, Siamo Infatti, arrivati. sì. Chissà se c'è la possibilità di lavarsi il camper, no? Non lo so. Inizia che avevamo bisogno di lavare il Sì, camper. infatti Par4Night diceva che mezzo parcheggio macchine e mezzo parcheggio camper. Infatti qua ci sono tutti i camper. Certo che a vederle con le auto in confronto di adesso era proprio piccina, mamma mia. Però è sempre bella. Renault 5 GT Turbo. Ok, ci siamo sistemati. Come vedete sembra più un parcheggio normale. Il costo è 15 euro al giorno. Ci hanno detto che ci sono anche le docce eventualmente. E il posto per fare i servizi. Salvatore mi ha detto che ha già visto 2 micini in quest'area camper. Il primo lo vedo da qua. Eccone qua uno nero. Poi dovrebbe essercene un altro grigio. Magari ce ne sono ancora altri. Comunque qui dovremmo essere proprio, diciamo, abbastanza vicini al centro. Dalle indicazioni di Par4Night da 10 minuti in bici. E mi sono anche un po' informata su Siviglia sulla possibilità di girarla in bici. Ho trovato su internet che è agevole da girare in bicicletta perché è una città principalmente tutta pianeggiante e quindi con molte piste ciclabili, quindi dovrebbe essere piacevole girarla con la bicicletta. Ciao! Ma ti avvicini? Sei socievole? Va giù la telecamera. Ciao! Non posso accarezzarti? Mi graffi? Fai il graffino? Ciao! No, sembrava socievole, invece si nasconde. Ma ci sei anche tu, questo è un altro micetto nero, più piccolino. Ciao! Scappi anche tu. Poi c'è anche questo micetto qua, che invece sembra che sia più socievole. Sì, questo qua è più socievole. Che bello. Ma sì! Eccoli tutti e tre.
I due neri più restii e invece questo più simpatico, più socievole. Eccoli qui che gli ho dato dei pezzettini di salame e adesso mangiano questi gattini. Questo più socievole è già salito sullo scalino del camper. Eccoli. Ce n'è un altro lì, ci sono le vespe sopra. Qua si sono moltiplicati i gatti proprio. Povero, gli manca un occhio. A uno gli manca un occhio, povero. Sì, questo qua piccolino. Mannaggia, che ti è successo, povera Stella? Tutti neuri, oh. Tutti neri, sì. Quello grigio è scappato perché si è spaventato perché era dentro il camper. Si è chiusa d'improvviso la porta perché c'era il vento e... Guarda quante vespe. Eccolo. Come ho riaperto la porta... Ah no, questo è un altro, non è quello grigio di prima. Ah, allora è un altro questo. Però vedi che adesso hai buttato il salame per terra, è pieno di vespe. Guarda. Sì, ho visto, è pieno di vespe. Non lo buttare più qui, buttaglielo da un'altra parte. Sì. Comunque sono andato a farmi la doccia. Com'è la doccia? Normale, l'acqua calda c'è. Ah, allora vado anch'io quasi Servizi quasi. minimal, proprio minimal. Non so neanche io se dirla sta cosa perché un po' mi vergogno. Ovviamente c'è uomini e donne. Io dove sono andato a fare la doccia? In quella delle donne. Ma me ne sono accorto quando sono uscito. Ah, ok. E non c'era l'insegna, non hai visto l'insegna? Sono entrato dentro e non ci ho fatto caso. Ho visto la doccia, mi sono messo dentro e mi sono fatto la doccia. Poi quando sono uscito fuori ho visto che c'era, sentivo un rumore dentro il bagno. Guarda che stanno entrando tutte le vespe dentro. Vabbè. Guarda che roba, è pieno di vespe. E quindi sentivi il rumore nel bagno? C'era una signora nel cesso, perché cesso si chiama quello. E mi vanno gli occhi sulla porta e c'era il disegno della donna. Vabbè, dai. Tanto guarda, in sti posti così non è che ci si scandalizza, qua si è tutti alla buona. No, vai laggiù, portaglielo laggiù, sennò si riempie di vespe qua di nuovo. Guarda quanti gatti che c'è qua. Oh. Incredibile. Daglielo la gattara, daglielo a quello lì senza occhio. Glielo sto dando a lui. È qua, è qua. A questo? Via, questo? È un poco babascione. Si fa fottere. Vieni, amore. Quella è una femmina secondo te, quella grande? Guarda che fa, che non si intromette. Quello lì è un maschio. Hai notato che fa mangiare i piccoli e non si intromette? Non è più adesso. Non è stato aggressivo. Eh sì, è un maschio perché c'ha le palline dietro. Ne prendo ancora un pochino. Lo so già che stasera mi ritrovo il camper invaso di gatti. La gattara. È arrivata Cinzia, sentivo i passi. Sei riuscita a farla? Sì. Tutto a posto? La doccia, tutto a posto, sì. Ah, bravissimo. C'era una signora prima, ho dovuto aspettare un attimo. E io stavo pulendo per terra, ho appena passato il... Devo passare lo straccio. Sì, siediti un attimo là sulla poltrona che passo lo straccio. C'era l'acqua calda, no? Sì, c'era l'acqua calda. Anche perché avrei fatto la doccia nella doccia dove l'ho fatta io. Come? Avrei fatto la doccia nell'unica doccia per i bagni delle donne dove l'ho fatta io. Ah sì. Perché sai che ti ho detto che mi sono sbagliato. E qua comunque c'è un palo con tutto un groviglio di fili dove Sono quelli collegati alla corrente. Sì, ma è lontano.
Costa 5 euro in più, vero? Attaccare la corrente. Sì, ma a noi non ci serve. Sì, non ci serve, quindi. Cioè, non ci serve. Sarebbe utile per non utilizzare il gas. Ma Sì. su 2 giorni, se devo pagare Per usare 10 il gas euro, per il frigo più che altro, perché sì, tanto per non ha cucinare senso, usiamo perché il con gas per 10 forza. euro, cioè, ci compro mezza bombola. Infatti, quindi Gli ho spruzzato quella specie di sgrassatore che ah, è uno sgrassatore, non è una specie. Quello che abbiamo comprato in Portogallo. Poi lo sciacquo e lo ripasso di nuovo. Bravo, Pi. Uomo di casa. Puoi dirlo? Anche te? Io donna di casa. Sì. E poi la figata di sto pavimento, che quando passi lo straccio, Mm? in un attimo si asciuga, e quello è una Sì, figata. sì, si asciuga subito. Non è E che devi stare a aspettare Come per vedete, passare. due passate veloci. Prima utilizziamo questa, guardate. La scopina qui, oltre a utilizzare anche l'aspirino, ma con questa faccio più in fretta, secondo me è ancora meglio. Passiamo prima questa, poi bagniamo uno straccio, lo passiamo e volendo anche una seconda volta. Io adesso l'ho passato una seconda volta perché l'ho sciacquato e gli ho spruzzato del detersivo. Guardate, è già asciutto. Sì, sì, qua asciuga E così tantissimo. tu cammini senza scarpe o ciabatte, sempre sul pulito. E i tappeti a noi non piacciono, perché Sì, comunque rimane lo sporco. sì, sui tappeti Cioè, si intrappola lo sporco, sì. e noi ce l'abbiamo, Sì, ce l'abbiamo i tappeti qua da mettere. abbiamo il suo tappeto, quello originale, bellissimo, che è tutto ricamato, oltretutto nel bordo, ma è arrotolato a casa, mai usato. No, infatti. Anzi, l'abbiamo usato forse Sì, un una paio- volta forse, Sì, poi all'inizio l'abbiamo che avevamo il subito tolto. camper, sì. Perché comunque non riesci a tenere pulito. È bello, perché quando cammini sul tappeto fa piacere. Però quando entri con i piedi sporchi, che capita, poi come fai a pulirlo? Poi ognuno fa come preferisce, eh? Sì, sì, Mancherebbe. ci mancherebbe. Vedi, bello pulito. Questa sera pasta col sugo. E che sugo. E che sugo che ha fatto Salvatore qualche giorno fa qui in camper. Guarda, guarda. Wow. Una squisitezza. Questo ce lo teniamo per un'altra volta, Però non dobbiamo far passare troppo tempo perché sennò diventa acido, Sì, sì. Perché No, è già vabbè. 2 giorni che è fatto questo. Poi lo consumeremo tutto. Ecco un Tutti bel i piatto di pezzettini pasta. Parmigiano fusi. Penne al sugo col peperone. Sì, peperone fresco, cotto e frullato. Con il frullatore in immersione. E poi c'è delle croste di parmigiano. E croste di parmigiano fuso. Un po' di Viagra di Soverato, che quello non può mancare. Guarda che bel Peperoncino. piattone, toh. Anzi, ce n'hai più te, oh. E mettitene un po' tepi. Mannaggia. Oh. No, Mamma mia, guarda qua, guarda. Questa è una goduria. Vuoi? Mangiala, Pi. Mamma mia, te ne faccio una a te. Oh, grazie, ricevi. Quando cucino la scarpetta mi sto uscendo tutte le dita. Sto uscendo venuto il singhiozzo. Tieni. Buona. Ora me la sbrano. Mamma mia, quanti giorni è che non mangio più la pasta col sugo? Un'eternità. Boh. Cin. Salute, un'eternità. Poi con questo sughetto fresco, vediamo un po' come va. Al dente. Mm. Sì. Adesso l'assaggio anch'io.
Dai che abbiamo bisogno di sostanza, che domani sarà una giornata lunga. Mm-mm. Domani È visita, calda anche secondo visita me. Siviglia. Mamma mia, oggi c'era 30 gradi, ragazzi, 30 gradi. Più di Cioè, 30. in camper c'erano 30 gradi, In camper più di 30. Sì? Mm. Incredibile. Ma Siviglia è sempre stata così, una città nell'entroterra, e so che periodo quando fa veramente caldo, luglio, agosto, ma penso anche giugno, sia quasi ai limiti Sì. Infatti adesso della secondo follia, me perché arriva a fa, 45 gradi. Cioè adesso forse... secondo me va giusto bene da visitare. Sì, infatti. Vedremo domani, dai. Partita del secolo. Asso è forte. Secondo me Asso questa volta non ce la fa. Tu sei matto, dico io. Film. 100.000 su Asso. D'accordo. Asso, Adriano Celentano, film del, 100.000 su Asso. film del 1981. 5.000 su Marsiglia. Poi barista, una birra. La prendi da te, io mi vedo Dai. la partita. 50.000 su Asso. Sì, non è quello che abbiamo mangiato in spiaggia ieri, Sì, perché l'abbiamo già tenuto un giorno in frigo, quindi l'abbiamo comprato ieri in spiaggia. Però l'abbiamo tenuto un giorno in frigo, quindi non è proprio freschissimo. Beh, se non ti va non lo mangi. Bombolone al cioccolato. Mangio io? Mangialo tutto te, se vuoi fare. Come no. Però sempre un bombolone al cioccolato è. Ecco, vedi, ho già cambiato idea. Dai che gli do una zannata. Sì, si vede un po' male, Sì, Se purtroppo permetti do una mischiatina anch'io. è un Guarda un film po'. che abbiamo preso da Ma fai YouTube. la zoomata ora che mischi le carte. Sì, ce l'ho zoomata. Vedi, oh. Guarda ora, Ma giocano in due, scusa? Sì, sono in due. Apple. Ci sto. Quante carte? Una. E tu? Servito. Vedi, oh. Vabbè, dai. È servito. È buono sto bombolone. Amici, 4 donne. Sì, è buono, ma ieri era più buono, perché Beh, comunque era più... ieri era fresco. Era fresco, adesso è un po' più gnecco, però... Un cipino. Dai, Tutto quello mangio che hai come. davanti. Non mangio come. Come si dice in piemontese. Tutto quello